Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Ben ritrovati gentili amici e amiche alla visione all'ascolto per quanto riguarda l'informazione su friulitv.net. Dunque andiamo a fare un po' un aggiornamento di cronaca in Friuli, Venezia, Giulia. Su 1446 tamponi molecolari eseguiti oggi sono stati rilevati 57 nuovi contagi con una percentuale di positività del 3,94%. 1585 test rapidi antigenici realizzati, dai quali sono stati rilevati 180 casi, pari all'11,36%. Scendono a 3 le persone ricoverate in terapia intensiva, 168 i pazienti ospedalizzati in altri reparti. Nella giornata odierna si registrano 4 decessi. Il lavoro come fattore principale da salvaguardare in un contesto produttivo che potrebbe subire i riflessi delle vicende globali e di quelle energetiche come risorsa del territorio a sostegno dello sviluppo. L'epilogo degli incontri che si sono susseguiti nel corso del mandato dell'amministrazione Cisinta Monfalcone ha trovato piena concretezza e fattibilità oggi nella firma del patto territoriale per il lavoro, lo sviluppo e la coesione sociale. Il patto, promosso dal comune di Monfalcone, è stato sottoscritto da Confindustria Alto Adriatico, dalle 3 sigle sindacali CGL, CIS e WIL, Conf Artigianato, CNA, Confcommercio e Viva Centro. Un 26enne pakistano senza regolare permesso di soggiorno, arrivato in Friuli attraverso la rotta balcanica, è stato trovato dalla polizia locale di Udine nella mattinata di ieri mentre dormiva in piazzale Cella. Gli agenti stavano effettuando un ordinario controllo quando hanno visto il ragazzo disteso e si sono avvicinati per accertamenti. Lo hanno portato all'ex Cavarzerani per le procedure di rito che consistono nell'identificazione in uno screening sanitario. Il giovane dovrà osservare un periodo di isolamento prima di essere assegnato alla struttura che accoglie i profughi, sempre all'interno dell'ex caserma di via Cividale. E con questa notizia chiudiamo qui questa edizione serale. Ulteriori news come sempre sul nostro sito friulitv.net. Grazie per la visione all'ascolto e non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di serata. Alla prossima. C'è chi ti promette la luna, chi promette le stelle, chi farà un nuovo universo se sarà il caso. Noi non ti promettiamo, facciamo. Media Triveneto, il nuovo network del Nord-Est. Chiama senza impegno allo 0434 31 63 25, orario ufficio, da lunedì al venerdì. info@mediatriveneto.com.